Buongiorno, sono Gianpaolo dalla Pasolini Auto di Gussago in provincia di Brescia. Oggi vi presento questa splendida Volkswagen Maggiolino 1.4 TSI 160 CV DSG Sport. Vettura unico proprietario, immatricolata nell'anno 2014, con soli 83.000 km originali percorsi, completamente tagliandati. Vettura in condizioni veramente strepitose, ormai veicolo iconico fuori produzione, completa di sensori di parcheggio, anteriori e posteriori, vetri posteriori oscurati, ruote in lega diamantate bicolore da 18 pollici, interni sportivi in stoffa, volante sportivo multifunzione con bilanceri, pedal per il cambio DSG, abbiamo il Cruise Control, ecco 86.000 km percorsi, scusate prima ho detto 83.000, sono 86.000, radio touch screen, clima automatico B-zona, ecco la leva del DSG che è il nostro bellissimo cambio automatico sequenziale doppia frizione, specchi ripiegabili elettricamente, gli alzacristalli sono elettrici, il sedile posteriore frazionato, questa vettura è dotata anche di ruotino di riserva, ha luci di urne led con farixeno, disponibile in pronta consegna, vi aspetto gussago presso il nostro autosalone Pasolini Auto, per vederla, provarla ed eventualmente acquistarla, grazie.